10 5 4 3 2 1 50 Ritardo a sinistra 4 Lunghissima Doppia In destra 5 Per sinistra 5 80 Imposta a sinistra 5 Secca per destra 4 Apri In ritardo a sinistra 5 Lunga gira Chiude 4 Per destra 5 Apre In destra 5 Per sinistra 4 Doppia apri In destra 5 Lunga tieni 30 Ritardo a sinistra 3 Chiude E occhio destra 4 Apre 70 Destra 5 Arrei Ritardo a sinistra 3 Vai 30 Imposta tornante Sinistro apri In destra 5 Doppia tieni In ritardo a sinistra 4 Lunga vai Per destra 5 Secca tieni Apri Apri 30 Ritardo a destra 3 Gira In sinistra 3 Vai Per destra 5 Tieni 100 Sinistri Arrei Imposta tornante destro 50 Sinistri Arrei Destra 5 In sinistra 4 Gira Vai 30 Ritardo a destra 3 Gira In sinistra 2 Gira Apri Vai Chiude 1 Chiude 1 In destra 4 Lunghissima tieni Apri 30 Sinistra 5 Tieni 80 Destri Imposta tornante Sinistro Occhio umido 50 Sinistra 3 Vai Vai 50 Sinistri Arrei Ritardo a sinistra 4 Secca Vai Per destra 5 E in sinistra 5 Lunga 50 Sinistra 5 Lunga tieni In destra 4 Secca Per sinistra 5 In destra 3 Vai In sinistra 4 Doppia Vai Chiude 3 Per destra 5 Apri In destra 5 Doppia Tieni Al verde Imposta Sinistra 2 Lunga gira 80 Ritardo a sinistra 4 Chiude Forse taglia In destra 5 Per sinistra 5 70 Destri Ritardo a destra 4 Tieni In sinistra 5 Lunghissima Per destra 5 Lunga In destra 5 In ritardo a sinistra 4 Per destra 5 In sinistra 4 Per destra Trasecca In destra 4 Gira Per sinistra 5 Doppia Vai In destra 4 Vai Apri Destra 5 50 Ritardo a destra 4 Lunga Apre Tieni 50 150 Ritardo a destra 5 Lunghissima Tieni 200 Destri Al rosso Ritardo a destra Per sinistra 5 Per sinistra 5 Occhio 30 Ritardo a molto Sinistra 4 Lunghissima Vai In ritardo a destra 4 Chiude 3 Gira In sinistra 5 In sinistra 5 Al rosso In ritardo a sinistra 5 In ritardo a sinistra 3 Gira sporca Per destra 3 lunga Vai Apre 30 Ritardo a sinistra 2 Gira Per tornante destro In ritardo a sinistra 5 Lunga Vai 50 Sinistri Ritardo a sinistra 4 Doppia Apre Per destra 4 Tieni Vai 50 Sinistri Ritardo a destra 2 Gira Forse taglia In tornante a sinistra Sporca In tornante a sinistra Apre In ritardo a sinistra 3 Apre Vai In destra 5 Per sinistra 5 Tieni In sinistra 5 In ritardo a destra 4 Doppia Vai Al sasso In ritardo a chiude 2 Gira Peggio di 1 In sinistra 5 Tieni 200 Destri In ritardo a sinistra 4 Sporca Taglia Per destra 4 Gira Apre In sinistra 4 Lunghissima Tieni 30 Ritardo a destra 3 Gira In ritardo a sinistra 4 Lunghissima Vai Per ritardo a destra 4 Lunga In sinistra 5 In destra 1 In sinistra 1 50 Ritardo a destra Molto Pulito Torna anche a sinistra Continua A 4 Vai In sinistra 5 Per imposta Tornante Destro E in sinistra 5 Tieni In destra 5 Taglia 70 Sinistra 5 Tieni 50 Ritardo a destra 4 Lunghissima 4 Array l'occhio Ritardo a destra 3 Lunga Gira In Ritardo a sinistra 4 Tieni umida 50 Ritardo a moto sinistra 3 Lunga sporca Taglia 70 Sinistri Occhio Occhio Tornante Tornante sinistro Si 30 Sinistri Tornante lungo destro 100 Ritardo a sinistra 5 Tieni 70 Occhio sinistra 5 Per destra 1 Gira vai 30 Ritardo a tornante sinistro In Tornante destro Come prima In ritardo Tornante sinistro 50 Imposta Tornante destro In tornante sinistro 30 Destra 4 Vai Forse taglia 30 Ritardo a sinistra 2 gira vai 30 Ritardo a sinistra 4 Tieni In sinistra 4 Lunga gira Tieni 80 Imposta Tornante lungo destro Umido Sinistra 4 Taglia Per destra 5 Tieni 80 Ritardo a destra 3 gira In tornante sinistro 50 Ritardo a destra 4 Tieni In occhio Tornante lungo destro Umido Umido In sinistra 4 Lunga Tieni Forse taglia sporca In ritardo Destra 4 Lunga gira Per sinistra 5 Tieni Apre 50 Rai sinistra 5 Per destra 5 Arrosso ritardo Arrosso ritardo Destra 4 Lunga Chiude In tornante sinistro Lunga gira 50 rotti, tornante sinistro umido, 50, tornante destro umido, in destra 5 tieni, 100, ritorna sinistra 5 tieni, 100, arrei alto, sinistra 5 lunga, per destra 5, 50, molta attenzione sinistra 3 secca, per destra 4 apri, 70, ritarda sinistra 5 tieni, 150, al secondo rosso attenzione cicani tra destra, per ritarda destra 5 lunghissima tieni, 300 sinistri, molta attenzione in posta, destra 4 per tornante sinistro, destra 5 tieni, in sinistra 4 tieni, per destra 5, in sinistra 4 gira, in tornante destro umido, 70 sinistri, arrei destra 5 lunga tieni, 200 sinistri, molta attenzione in posta, tornante sinistro sporco, 50, in posta tornante destro sporco, in sinistra 5 tieni, per ritarda destra 4 lunga tieni, 100, 9, 48, come prima, bravo che è fredada!